Citroen Elettronica Auto, via Gaudio Maggiori 15U, Cava di Tirreni. Continua la rassegna musicale Moro & Jazz con la direzione artistica di Gaetano Lambiase, imprenditore musicale e buon intenditore che ogni venerdì chiama a sé tra i migliori musicisti che si distinguono sul territorio campano. Questo venerdì a dominare il palco con la sua chitarra è stato Antonio Norato, grande jazzista e compositore napoletano, uno stile unico e inconfondibile, nato da una ricerca minuziosa della musica autoctona dei nativi americani con i quali ha sempre sentito un legame indissolubile. Nel suo jazz emergono anche elementi della musica popolare brasiliana e soprattutto afro, stile amalgamati in una fusione perfetta tra il jazz e la world music. Certo, sono abbastanza di casa qui, vengo a suonare spesso anche perché il Moro è proprio un punto di riferimento proprio per il jazz in Campania. Onorato ha portato il suo jazz Made in Naples a spasso per il mondo, conquistando il Blue Note di New York e anche il cuore del grande Pino Daniele. Pino Daniele è stato come un fratello maggiore per me. Da Pino ho imparato tante cose, ma la cosa più importante che ho imparato è l'umiltà. Perché Pino, come tutti i grandi artisti, era una persona umile. E poi molto con una persona poco egoica. In anteprima nazionale, ieri sera Onorato ha scelto il Moro & Jazz Club per presentare il suo nuovo progetto Onorato e New Quartet, aprendo così la stagione estiva. Il quartetto, composto da talenti campani, vede alla batteria l'inseparabile Mario De Paola, il giovanissimo Giuseppe Arena al basso e il salernitano Alessandro Lacorti al piano. Onorato e New Quartet hanno travolto il pubblico in un vortice frenetico fatto di improvvisazioni e contaminazioni, elementi indispensabili nel suo modo di fare jazz, eseguendo un excursus storico di brani dal primo album Gaga a quello più recente Vesuvio Blues, passando dall'atmosfera del jazz al rock blues, mai dimenticando però la tradizione napoletana.